Benvenuti tutti a questa serata di Thinking. Stiamo ricominciando a riappropriarci dei luoghi dell'architettura e dell'arte che abbiamo abbandonato per questo lungo lockdown. Non siamo ancora tutti abituati, quindi abbiamo fatto questo evento sia in presenza sia anche con webinar per chi ci segue da casa. Siamo molto felici oggi di avere nostri ospiti, l'architetto João Mendes Ribeiro, l'architetto Francesco Cancelliere e l'architetto Barbara Bogoni. Fanno parte tutti di un gruppo di lavoro di Mantova. Prorettore è Federico Bucci, che già avrete conosciuto l'anno scorso perché è nostro caro amico e anche ci segue e ci seguirà ancora in futuro per altri eventi. Questo polo culturale mantovano dimostra tutta la sua grandezza per le persone di cui ha saputo circondarsi, cioè Soto de Moura, Ribeira e anche in futuro Paolo David, che lo conosceremo il 1° di dicembre. Quindi questa trilogia di architettura portoghese ci ha accompagnato in questo 2021. Io voglio ricordare, nell'attesa che magari ci raggiunga qualche altro collega, che qui siamo in questa sala costruita nel 1830 dall'architetto Canonica per Pompeo Litta, ed è una sala da pranzo dove c'era un grande tavolo centrale sotto questi grandi lampadari, dove si parlava di cultura, di pensiero, di amicizia e di affari, e quindi si arricchiva la casa di significati e di pensieri. E noi siamo onorati di poter portare avanti questo pensiero di Pompeo Litta, e cioè di continuare a portare pensieri positivi, pensieri di cultura, pensieri di architettura. E diciamo che vogliamo contribuire anche a integrare i nostri pensieri con l'architettura del luogo, perché questo è un luogo speciale. Noi portiamo sempre i nostri ospiti a fare una visita prima alla collezione d'arte contemporanea. Forse noi ci siamo abituati, ma per chi viene da fuori questa collezione d'arte contemporanea lascia esterrefatti e lascia grandi emozioni. Importantissimo il titolo di oggi, Architettura gentile. La gentilezza sembra essere un valore perduto, ma rimane un valore etico primario. Questo lo dice Anna Maria Milesi, che è un'esperta di marketing dei fattori immateriali. C'è un bisogno esasperato di emozioni, di calore, di sorprese gentili e di sperimentare la gentilezza, che dovrebbe diventare veramente il requisito del terzo millennio. E quindi in questo palazzo, dove la gentilezza è stata protagonista e ha avuto veramente da oltre 3 secoli un ruolo fondamentale, io vi trasferisco questa gentilezza nelle parole dell'architetto Ribeira, che saluto e ringrazio anche Barbara Bogoni, che da docente anche lei e soprattutto esperta di architettura portoghese ci ha aiutato nel corso dell'anno a raccogliere qui a Villa Panza questi protagonisti dell'architettura internazionale. Grazie Barbara. Buonasera a tutti. Grazie innanzitutto per queste parole, questa presentazione a cui tengo particolarmente, perché tocca a me questa sera presentarvi un ospite che è architetto, che è anche professore di architettura e di progetto a Coimbra, l'architetto João Mendes Ribeiro. Ed è un piacere grande, perché con João lavoriamo al Polo di Mantova ormai da un paio d'anni, 2-3 anni. Abbiamo avuto occasione di lavorare sia nell'ambito delle iniziative di Mantova Architettura, che è questa kermesse di convegni, conferenze e mostre che teniamo ogni maggio nella città di Mantova come polo territoriale del Politecnico di Milano, e lavoriamo insieme nel corso di laurea in Architectural Design and History, sempre del polo di Mantova, ma soprattutto lavoriamo all'interno di un grande ambiente, di una grande stanza che si chiama Cattedra UNESCO, in pianificazione e tutela architettonica nelle città patrimonio, che a Mantova ha una sede importantissima, la sua sede importantissima, e ci dà l'occasione per conoscere, studiare e costruire relazioni tra l'Italia e il Portogallo.
insieme ad altre relazioni internazionali, ma questa sera parliamo di Portogallo. Quindi sono molto orgogliosa di essere io a presentarvi João, che è un architetto che stimo moltissimo e che io ritengo artefice di una qualità straordinaria, cioè la capacità di interpretare poeticamente. Lo sottolinea nella sua introduzione alla sua opera monografica una delle figure più importanti della critica e della storia dell'architettura portoghese, che è Ana Tostões. Lei parla proprio di poesia parlando dell'architettura di João. È un architetto, dice, che costruisce per dare forma alla verità, che si muove nella realtà che lo circonda, legge i segni, li traduce e le interpreta e costruisce o ricostruisce affinché la verità, la realtà, abbia una forma viva, percepibile e abitabile. È un architetto che lavora molto sulla storia, sia sulla storia antica sia su quella più prossima, e che cerca all'interno della storia le ragioni stessi del progetto contemporaneo e che tenta una sintesi senza lacerazioni tra passato e presente, tra antico e nuovo. Questa è un'eredità preziosa, importante, lasciata peraltro nelle mani di una persona capace, che ha saputo cogliere l'occasione e tradurla, ed è un'eredità che è stata lasciata a João dal suo maestro Fernando Távora, di cui João è stato un allievo e anche un collaboratore all'interno dell'università. João è un architetto ancora il cui segno grafico, lo vedrete in alcuni disegni, il disegno, il tema della continuità tra passato e presente, la poesia e il senso di realtà sono gli elementi che ne spiegano l'opera. Ma a mio avviso è ancora una volta la poesia a tenere tutti insieme questi elementi in una visione unitaria e armonica, quindi concordo pienamente con Ana Tostões. João Mendes Ribeiro di Coimbra si laurea in architettura presso la Faculdade de Arquitetura da Universidade do Porto nel 1986, dove insegna dal 1989 al 1991 e consegue il dottorato di ricerca in teoria e storia dell'architettura presso la Universidade de Coimbra nel 2009. Tra il 91 e il 98 è assistente di Fernando Távora, la cui lezione umana e professionale costruisce le basi del suo pensiero e della sua attività progettuale, orientata a interventi sul costruito storico e archeologico nei centri urbani e rurali, in piccoli e grandi edifici, e alla progettazione di scenografie teatrali. La scenografia riverbera in ogni opera di Mendes. Si riconosce nelle spazialità mobili e trasformabili, riflettenti, sorprendenti dei suoi edifici. Il suo lavoro nell'area della scenografia, così raffinato, ha contribuito molto allo sviluppo in questo ambito artistico in Portogallo. E la sua opera, per concludere la sua breve nota biografica, è oggetto di diverse pubblicazioni, è stata esposta in molte esposizioni e ha conseguito una lunghissima lista di premi e riconoscimenti nazionali e internazionali. Questa sera João ci presenta due soli progetti, sulle preesistenze, due temi diversi, diversissimi, un intervento sulle rovine archeologiche, sulla storia costruita, uno sulla natura, sul paesaggio, uno costruttivo, l'altro ricostruttivo, uno in pietra, uno in legno, uno per la memoria, uno per lo spirito, uno per vivere, un altro per rivivere. Il primo è il progetto di riabilitazione di un edificio romano a São Pedro do Sul, Portogallo, in cui interviene sull'archeologia antica ed espone una bellissima, raffinata lezione su come alterare pesantemente una preesistenza per ricondurla rispettosamente e gentilmente alla sua naturale configurazione. Qui l'architetto affronta il tema della rievocazione storica attraverso uno studio attento, un gesto non invasivo e sempre una interpretazione delicata, poetica. Le rovine delle terme romane sono uno degli ultimi importanti interventi di Mendes Ribeiro,
sull'archeologia e sulla storia. E sono un'orchestrazione raffinata di segni che recuperano la memoria di un antico edificio e del suo immediato contesto, amalgamati con il nuovo intervento in un equilibrio armonioso di luce, acqua e proporzioni. Le vestigia archeologiche e architettoniche nel loro componimento, nella loro matericità, permangono in un insieme al fine compiuto, continuo e potentemente magnetico. Le immagini che vi presenterà, i disegni che vi presenterà João questa sera raccontano esattamente di questo. Il secondo è il progetto di un piccolissimo rifugio da abitare temporaneamente, in un paesaggio di querceti e castagneti, sempre in Portogallo. La presenza di un castagno secolare ha dettato le regole di appropriazione dello spazio e ha caratterizzato l'intero progetto, che si sviluppa proprio intorno a un albero, nel rispetto totale del terreno, dell'albero e del fluire del tempo. E proprio questo ultimo aspetto, il tempo, ha trovato nel progetto una traduzione originalissima. Il paesaggio infatti non è inteso qui come quadro fisso nel tempo, entra invece in dialogo continuo con l'architettura e con l'uomo che la abita, attraverso il susseguirsi delle stagioni, le alterazioni cromatiche e materiche connesse alle stagioni stesse, le scansioni di giorno e notte, di freddo e caldo, di luce e ombra. Dice João, il gioco mutevole della natura determina qui la vita dell'abitante. João vi presenta 2 progetti soltanto, ma in realtà i suoi progetti sono molti, interessanti, belli, poetici e meritano attenzione. Volevo presentarvi alcuni di questi progetti, non tanti, non tutti, solo alcuni, quelli contenuti nella sua monografia che io ho, ma spero che venga ampliata a breve, che data i progetti da 2003 a 2016, e che ritengo sia importante vedere per documentare un'opera che non è ancora stata sufficientemente divulgata da poter essere conosciuta al grande pubblico. Vi mostro questa carrellata di immagini, non ce la farò mai, ok, solo immagini, adesso se capisco, bene. Questa è la Casa do Chá, cioè la Casa del Tè, è un piccolo spazio di supporto ai visitatori del Castello di Montemoro Veglio, datata 1997. Non farò commenti su queste immagini, lascio poi a João il testo che spiega il suo modo e il suo approccio all'architettura, ma semplicemente mi piace vederle insieme. Questo è il Palheiro da Cortegassa, sempre in Portogallo. Si tratta del recupero di un pagliaio, siamo nel 2005, che è stato tradotto in un piccolo spazio per l'abitare domestico. I dettagli, le spazialità interne, le relazioni con il contesto esterno sono tutti caratteri espliciti della poesia di cui vi parlavo. Poi la casa e la piscina Vaz País, sempre in Portogallo tra il 2016 e il 2013, in cui il tema scenografico dei riflessi, delle percezioni dell'irreale fanno parte dello scenario di questa architettura. Il laboratorio chimico a Coimbra, dove João lavora e dove insegna nell'università, un delicatissimo progetto di intervento sul costruito storico. La Casa das Caldeiras, sempre per l'Università di Coimbra. Casa das Caldeiras, cioè la casa delle caldaie, era un antico spazio industriale, produttivo, meglio, lo spazio delle caldaie, che è stato poi tradotto in spazi di utilizzo per la facoltà stessa, quindi ci sono spazi per gli studenti e spazi espositivi. La Casa Robalo Cordeiro, sempre a Coimbra,
in cui antico e nuovo sembrano trovare un equilibrio completamente nuovo. La casa da scritta, dove per è scritta io traduco i documenti scritti. Scusate, Francesco che vive in Portogallo da molti anni farà una traduzione scientifica delle parole di João, perché il mio portoghese è molto fantasioso. E poi l'edificio per l'ordine dei farmacisti a Coimbra, sempre nel 2012, l'intervento sul monastero di Lorvau a Penacova del 2013, con la ricostruzione e il ripristino del patio interno, straordinario spazio per la vita della collettività. E poi l'intervento su edifici rurali che si trasformano magicamente in spazi ricettivi. Questo è il Torre da Palma Wine Hotel a Monforte del 2014. Sarebbe bello rivedere questi progetti per quello che erano quando il progetto è stato iniziato, che ha trasformato notevolmente lo stato di fatto, modificandolo non nell'essenza, nella sostanza, ma semplicemente nella fruibilità. E poi l'importantissimo centro d'arte contemporanea Archipelago nell'isola di São Miguel, siamo nel 2015, questo forse è una delle opere più famose e più pubblicate. La casa da Fonteboa a Penela, sempre in Portogallo, del 2015, un'interpretazione delicata di astrazione e design, di interni e di relazione con il paesaggio. E concludo con questa immagine di un intervento fatto sulle serre del Giardino Botanico dell'Università di Coimbra del 2016. Sono progetti sulla storia e nella storia di un poeta che in uno scritto chiamato Archeologo, un architetto archeologo per la saggezza e l'umiltà con cui guarda alla storia, per motivare ogni azione gentile del presente sulla storia. João Mendes Ribeiro. Muito boa noite. Antes de mais, queria agradecer este convite da Ordem dos Arquitetos de Varese. Agradecer também estas palavras da Bárbara Bogoni. E é com muito gosto que estou aqui. Eu vou apresentar apenas 2 projetos, que são projetos bastante distintos, como a Bárbara disse, porque um tem a ver com o contexto histórico, uma pré-existência, um edifício romano a reabilitar, e outro que tem a ver com a paisagem, com o território. No entanto, a forma de intervenção não é muito distinta, são claramente projetos diferentes, de escalas diferentes, mas há uma forma de trabalhar que de alguma forma corre todas as escalas e todos os temas da arquitetura. Innanzitutto buonasera, grazie all'Ordine degli Architetti per questo invito, grazie anche alla professoressa Barbara Bogoni per le parole introduttive. Questa sera saranno presentati 2 lavori, 2 soli progetti, 2 progetti apparentemente molto diversi, uno che si relaziona con la storia, l'intervento in una preesistenza storica, un secondo progetto che invece si relaziona principalmente con la preesistenza del paesaggio. Si tratta di progetti molto diversi per scala, per funzione, però fondamentalmente simili per il modo con cui viene affrontato il tema progettuale. Bom, este é o primeiro projeto, portanto, trata-se de umas termas romanas em São Pedro Sul. É uma pequena vila no centro de Portugal, junto ao Rio Voga.
Il primo progetto è un intervento nelle terme romane di San Pedro do Sul, che è una piccola cittadina nel centro del Portogallo, lungo il corso del fiume Vouga. Bom, houve uma campanha de escavação nos anos 50 e depois nos anos 80, e a partir dessas escavações, dessas campanhas de arqueologia, identificou-se dois períodos do período romano, uma primeira fase que tem a ver com o início do primeiro século antes de Cristo, depois de Cristo, e uma segunda fase 100 anos depois. Pertanto questo luogo fu oggetto di interventi di scavo archeologico in due periodi, negli anni 30 e poi negli anni 80, e questi scavi archeologici hanno permesso di portare alla luce due fasi dell'edificio delle terme, una prima fase dell'inizio del I secolo d.C. e una seconda fase circa 100 anni più tardiva. Bom, a imagem, o desenho à esquerda responde à primeira fase e o desenho à direita à segunda fase. Percebe-se claramente que há contrariamente àquilo que seria normal, há uma redução da escala do edifício na segunda fase e há também uma assimetria relativamente ao edifício construído na sua relação com a piscina exterior. Il disegno a sinistra rappresenta la situazione all'inizio del I secolo d.C., il disegno a destra è la situazione 100 anni più tardiva e quello che si nota è che, contrariamente a quanto ci si potrebbe aspettare, l'edificio successivo presenta una riduzione di area e si introduce anche una asimmetria nella relazione con la piscina principale. Bom, esta é uma planta que sobrepõe os dois períodos, portanto, temos a laranja a primeira fase, a azul a segunda fase e a vermelho aquilo que sobrepõe as duas fases. Un disegno che rappresenta la sovrapposizione delle fasi storiche dell'edificio, in arancione la fase più antica, in blu la fase più recente e in rosso gli elementi che coincidono nelle due fasi principali della storia dell'edificio. Estes são desenhos, são esquiços de levantamento e consegue-se identificar perfeitamente os paramentos verticais romanos e também a forma de cobertura da piscina interior. Questi sono degli schizzi di rilievo e da questi schizzi si riesce a capire sia la muratura romana sia il modo di costruire la volta e di coprire lo spazio. Este edifício termal funcionou até o século XIX, a altura em que se construiu um segundo balneário, e nos anos 30 foi utilizado come escola primária. Questo edificio fu utilizzato fino al secolo XIX come terme, momento in cui venne aggiunto un nuovo corpo, e poi più recentemente è stato utilizzato come scuola media. A planta eu penso que dá para indicar, sim, a planta do piso térreo, deste lado, e a planta do primeiro piso, que se associa a uma rua que é aberta no início do século XX a sul, neste ponto, e que permite uma entrada superior através de uma galeria que se constrói sobre a piscina interior. Le due piante rappresentano i due livelli dell'edificio come si presentava all'inizio del secolo, a sinistra il piano terra,
a destra il piano superiore, dal quale si capisce che l'edificio si distribuisce sul terreno su 2 livelli. C'è una strada a sud, che in questo disegno è nella parte superiore appunto del disegno, una strada che è stata aperta all'inizio del secolo XX e che permette un accesso agli spazi superiori della scuola, e poi una scala che permette di scendere verso la piscina. Esta é uma imagem da escola, portanto, a nova rua do século XX colocada ali no lado sul e uma rua perpendicular na direção do Rio Voga. Questa è un'immagine di com'era la scuola elementare, in cui si riconosce nel fondo dell'immagine la strada a sud dell'edificio e sul lato sinistro una strada perpendicolare che scende verso il fiume Volga. Este é o espaço interior da piscina, piscina interior, piscina romana, é uma fotografia dos anos 30 e que se percebe claramente a construção desta colunata em granito que suspende um estrado, um pavimento que se transforma numa galeria de circulação para os espaços das salas de aula em torno da piscina central. Questa è una fotografia dell'interno degli anni 30, dalla quale si capisce che attorno alla piscina centrale si costruiva questo colonnato in granito squadrato, e questo colonnato sosteneva a sua volta un ballatoio superiore in legno che permetteva di guardare verso lo spazio centrale della piscina. Esta é uma imagem dos anos 50, portanto já sem cobertura, mas mantendo ainda este tanque interior, o abastecimento de água e mantendo parte da colunata em torno deste elemento de água central. Una fotografia degli anni 50 in cui l'edificio già si presenta senza gli elementi di copertura, ma nel quale si riconosce ancora la piscina, la vasca d'acqua con l'acqua e ancora i resti del sistema di colonne pilastri in granito perimetrali. Imagens da escavação feita nos anos 50, da campanha de arqueologia, na fachada sul, onde se revela a presença da piscina exterior do primeiro período romano. Questa è un'immagine degli scavi archeologici degli anni 50 sull'esterno, nella quale si riconosce come vengono svelati, vengono scoperti i resti della piscina esterna. Em 1995 houve uma cheia do Rio Voga e parte do edifício do século XVIII ruiu, nomeadamente este canto, este cunhal nascente norte. A metà degli anni 90, nel 1995, ci fu una piena e un'inondazione del fiume Volga che straripò e danneggiò l'edificio, in particolare l'angolo nord-est crollò, fu demolito, e si vede in questa immagine. Bom, desenhos do levantamento desta ruína, exatamente a partir deste ponto de vista, com o desenho da piscina exterior e parte do edifício arruinado do século XVIII. Questi disegni di rilievo rappresentano esattamente la situazione sulle rovine e sulla parte dell'edificio in cui si vede la parte demolita nelle inondazioni del 95. A fachada norte que se mantém, curiosamente, a fachada que se mantém do lado norte é do período romano. Isto é, esta fachada muito provavelmente estava muito mais bem construída do que as construções do século XVIII. Disegno di rilievo della facciata nord, si è scoperto appunto che questa facciata nord dell'edificio corrispondeva alla facciata delle terme romane, quindi paradossalmente quasi si rivela che l'edificio romano forse era
costruito molto meglio che non gli edifici successivi del secolo XVIII. Bom, e é este o panorama quando fazemos o nosso projeto. Portanto, temos um edifício romano, período romano, que corresponde a este. Este é a piscina interior, portanto, da segunda fase. Esta parede também é romana. Estes balneários são balneários femininos, já são do século XVI, e este edifício do século XVIII. Questa è la situazione quando si inizia a lavorare sul progetto. Si vede in questa fotografia aerea la parte centrale attorno alla piscina, che è romana, l'insieme degli edifici e delle pareti a nord, che in questo caso sono nella parte inferiore dell'immagine, verso il fiume, che sono pure di epoca romana. A lato ci sono degli spogliatoi del XVI secolo, e poi invece a sud-ovest l'edificio della scuola del XVIII secolo. Durante esta derrocada que aconteceu nos anos 90, descobriu-se que os limites da piscina exterior, portanto a sua dimensão, a sua largura, correspondia a este ponto. E, portanto, este edifício do século XVIII avança sobre uma parte do edifício, da piscina exterior. I crolli determinati dall'inondazione del 95 hanno messo in luce lo stato delle rovine corrispondenti alla piscina esterna, e in particolare si è scoperto che l'allineamento dell'edificio romano era arretrato rispetto all'allineamento dell'edificio della scuola del XVIII secolo, quindi in qualche modo la scuola si era sovrapposta parzialmente alla zona della piscina esterna. E o outro tema era a construção desta colunata para permitir a circulação no primeiro piso de acesso à escola a partir da rua construída a sul. E il secondo tema visibile in questa immagine è quello degli elementi di colonnato intorno alla piscina interna, al quale erano stati sovrapposti questi ballatoi che permettevano l'accesso alla scuola a partire dalla strada a sud, a una quota più alta. Estes são também desenhos desse levantamento, da piscina interna, da segunda fase do período romano. E questi pure sono disegni di rilievo della zona della piscina interna, con gli elementi risalenti all'epoca romana. Bom, e estes já são desenhos de projeto. O projeto passou por várias fases. Houve uma fase mais radical em que nós procurámos, em relação ao edifício romano, colocar uma cobertura horizontal que fosse claramente dissonante em relação ao edifício do século XVIII, mas depois avançámos num sentido contrário. Tentámos, de alguma forma, unificar a partir da cobertura os diversos tempos. Questi già sono disegni, schizzi di studio di progetti. Il progetto ha avuto varie fasi. In una prima fase si era pensato di coprire l'edificio con una copertura piana alla ricerca di un elemento dissonante. Poi invece la scelta si è orientata sulla decisione opposta, cioè su quella della realizzazione di una copertura a falde capace di ricostruire la continuità con il sistema di coperture degli edifici esistenti. Por outro lado, também nos pareceu importante, no desenho do espaço exterior, que era conter este talude, que tem a ver com o novo arruamento, e de alguma forma sugerir um espaço interior para a piscina exterior.
sempre in questa fase di progetto l'attenzione si è anche rivolta agli spazi esterni, in particolare agli spazi ad ovest, con una certa enfasi data all'elemento di terrapieno e di muro di contenimento sul lato nord e alla possibilità eventualmente di coprire la zona della piscina esterna romana. Esta foi uma das imagens de referência, que era, de alguma forma, perceber, são as termas de Pompeia, mas perceber como é que poderíamos refazer a cobertura e como é que podíamos trabalhar o tema da luz e o ambiente no espaço interno. L'immagine di un riferimento durante il progetto, l'inizio del progetto, si è cercato un riferimento, un'immagine, in questo caso le terme di Pompei, che potessero aiutare a capire come intervenire a livello di copertura dello spazio e di come intervenire a livello del controllo della luce. É uns desenhos em que se tenta procurar essa relação da luz com a água. Para nós era um tema fundamental, era voltar a repor a água e a luz funcionar também como um elemento refletor da água, a água funcionar como elemento refletor da luz. Questi disegni in cui emerge il tema, la ricerca che si orienta appunto sul tema della relazione fra luce e acqua. C'era l'intenzione di mettere di nuovo acqua nella piscina interna e di studiare come la luce poteva entrare in modo che l'acqua riflettesse la luce e la luce desse enfasi all'acqua. Este é um modelo em que se tenta desenhar, a partir destas volumetrias, o espaço interno. Aquilo que está representado não é a espessura de paredes, mas é o espaço interno e, portanto, a importância da forma da cobertura na sua caracterização interna. Un modello dello studio in cui viene realizzato materialmente non l'impianto murario, ma sì lo spazio interno e la forma dello spazio interno, dello spazio vuoto, in modo da poter controllare la forma della copertura di questi spazi interni. E também um modelo seccionado para perceber de alguma forma a forma como este espaço é desenhado a partir destes dois temas, a água e a luz. È un modello in sezione che può essere aperto, dal quale si vede esattamente come lo spazio interno viene in qualche modo disegnato da questo tema, quello della relazione fra luce e acqua. Bom, é uma planta, a planta do piso térreo. Eu diria que aqui há três temas fundamentais. Um é a introdução da água como elemento fundamental. Colocar a água nos tanques, na piscina interior, na piscina exterior e também no tanque de arrefecimento que existe a poente. Una pianta del piano terra già di progetto, il tema è quello appunto dell'introduzione, della reintroduzione dell'acqua in questo spazio, sia nella piscina interna, sia nella piscina esterna di origine romana, sia anche in quell'elemento di specchio d'acqua corrispondente al lato est. O outro tema era o desenho da cobertura e a forma do desenho da cobertura. Portanto, a ideia da cobertura em telha que estabelece uma relação entre diferentes tempos e manter a ideia do espaço abobadado que marca o espaço interior. Il secondo tema, nella sezione in alto nell'immagine, è appunto quello delle coperture e quindi della necessità di risolvere la relazione fra una copertura a falde
che ricostruisse la continuità con gli edifici esistenti, e invece la necessità di pensare lo spazio interno come uno spazio voltato, con una volta a botte, e anche il tema della luce. Iluminado a partir de um lanternim que marca o centro deste espaço. La luce interpretata attraverso l'introduzione di un lucernario che si colloca in asse rispetto alla piscina e illumini la zona centrale. Em relação à fachada nascente, a nossa ideia foi dar-lhe continuidade do ponto de vista material, ainda que com um tratamento diferente, mas usando exatamente o mesmo material, mas a partir desta ideia da suspensão, para conseguir uma leitura correta da dimensão, da largura da piscina exterior. Nella proposta di intervento e di ricostruzione della facciata, in particolare della facciata ovest e nord, esiste il tema della continuità, interpretata soprattutto come continuità materiale, quindi nella scelta dei materiali costruttivi, ma allo stesso tempo emerge anche questo tema di sospensione dell'elemento ricostruito, in modo che sia possibile leggere nuovamente la dimensione della piscina di epoca romana. Portanto, há aqui uma espécie de paradoxo, ou uma dualidade, que é, por um lado, utilizar um elemento muito pesado, a pedra, mas depois suspenso, portanto, sem tocar no solo. Quindi c'è questa situazione di paradosso, scusate, o perlomeno di dualità nell'uso, nella scelta dell'uso di un materiale pesante, ma che in qualche modo deve essere sospeso e senza appoggio. Bom, e aqui vê-se bem neste desenho, neste corte, esta ideia de suspender o edifício, reconstruindo para conseguir ter a verdadeira dimensão da piscina exterior. E in questa sezione si vede esattamente questo tema di ricostruzione e completamento dell'edificio esistente, però allo stesso tempo svuotando e sospendendo la parte ovest, in modo da rendere leggibile la dimensione originale della piscina esterna. Bom, os diferentes alçados, em cima o alçado nascente, a meio o alçado a norte voltado ao rio, marcando uma nova entrada, e o alçado poente com o tanque de arrefecimento. I tre alzati nord, quello centrale rivolto verso il fiume, est in cui si vede la vasca di raffreddamento che è nella parte inferiore dell'immagine, e l'altato ovest in cui si vede la piscina romana. Bom, aqui uma axonometria que pega exatamente nestes temas, a importância da água, a forma como se redesenha a piscina exterior, a ideia de continuidade na forma como se desenha a nova fachada, e a importância das coberturas e da luz no espaço interno. Questo esploso sonometrico in cui si mettono in luce i tre temi, quello della reintroduzione dell'acqua, quello della ricostruzione dell'edificio e della sospensione e della copertura a botte degli spazi interni, e quello della ricostruzione di una continuità del disegno delle coperture esterne. Bom, imagens já da construção, do lado esquerdo antes da intervenção, do lado direito depois da intervenção. Isto é visto do lado da margem contrária do rio.
delle immagini che mostrano già la fase di realizzazione dell'intervento, a sinistra il prima dell'intervento, la situazione prima dell'intervento, a destra la situazione dopo l'intervento, dopo la ricostruzione. Queste immagini in particolare sono viste dall'altra riva del fiume, dalla riva nord. Um esquiço que expressa esattamente as ideias do progetto. Uno schizzo che esprime le idee di progetto. Fachada sul, a fachada nascente, depois da intervenção. E le fotografie corrispondenti agli schizzi che mostrano la facciata ovest con le immagini prima dell'intervento e dopo l'intervento. Convém também, há aqui uma ideia que é da repetição dos vãos. Os vãos são exatamente os mesmos, com os mesmos ritmos, com a mesma modulação, mas depois a forma de tratamento da fachada, usando o mesmo material, a mesma pedra, é claramente diferente, porque na fachada original não é uma pedra muito irregular e argamassada. Na fachada nova è una pedra serrata e congiunta secca. Sempre le immagini, un'altra osservazione su questa facciata, che è la facciata est, mi correggo rispetto a quello che ho detto poco fa. Il tema delle aperture è un tema di ripresa del ritmo e delle dimensioni delle aperture esistenti, e il tema della continuità materiale è espresso sì attraverso l'uso dello stesso materiale, la pietra e il granito, tuttavia emerge una differenza. Nell'edificio esistente la pietra è una pietra tagliata grossolanamente e irregolare e con giunti con malta, quindi giunti chiusi. Invece l'intervento recente è in pietra segata e con giunta aperta. Também dos temas do projeto é este desfazamento ligeiro entre planos, que tem a ver também com esta ideia de marcar a pré-existência e o novo, mas tem a ver também com uma questão muito tectónica, porque as paredes pré-existentes têm grandes deformações e, portanto, era difícil de encontrar uma solução que resolvesse essa ideia de continuidade e, portanto, assumiu-se claramente aqui uma diferença de plano para conseguir resolver essas diferenças de cota entre paredes. Sempre la facciata est, in cui emerge un altro tema, che è quello della leggera differenza di piani di allineamento fra la facciata esistente e la facciata ricostruita. Il tema non è solo quello di segnalare le differenti epoche dell'intervento, ma anche una questione molto più tettonica e costruttiva, che ha a che vedere col fatto che la parete esistente aveva delle deformazioni piuttosto importanti e quindi non era possibile ricostruire una continuità geometrica che corrispondesse a queste deformazioni, quindi la scelta è quella di una differenza. Usa-se também uma caixilharia em latão, que é oculta do lado de fora, para manter esta ideia de ruína. Viene utilizzata anche dei serramenti vengono utilizzati in ottone che non sono visibili dall'esterno, sono occulti rispetto alla vista esterna, in modo da mantenere questa immagine di rovina recuperata. A nova fachada a norte, marcando a entrada neste espaço, com uma outra porta, com outra dimensão, com uma outra escala, mantendo ainda assim esta possibilidade de sair ou entrar pela porta romana. Sempre la facciata nord in questo caso, in cui si enfatizza il tema dell'entrata
attraverso un elemento con una scala importante, ma senza perdere la possibilità anche di entrare e di uscire attraverso la porta esistente dell'edificio antico. A reconstrução da piscina exterior, recorrendo também a alguns materiais de revestimento romanos, com técnicas romanas, que é um pote de tijolo que reveste o fundo da piscina para selar a água. Tijolo esmagado. Oficinos romani. Un'ipotesi fatta sul tema della ricostruzione della piscina è quello di utilizzare tecniche e materiali tradizionali proprio della costruzione romana, sia nella pietra sia anche nel fondo della piscina, realizzata in cocci di mattone triturati. Bom, e pequenos detalhes de resolver problemas de diferença de cotas ou a possibilidade de criar uma pequena comporta que permite encontrar um espelho de água neste espaço de piscina. Delle immagini di dettaglio, piccoli dettagli che rappresentano situazioni in cui deve essere per esempio colmato un dislivello, e quindi con degli elementi di gradino, oppure una piccola chiusa che permette di mantenere il livello dell'acqua della piscina controllato. Esta é a fachada poente. La facciata ovest. O tanque de arrefecimento. La zona della vasca di raffreddamento. E o lanterninho que assinala a presença da piscina interior. E il lucernario, la vista dall'esterno del lucernario, che segnala la presenza e la posizione della piscina interna. Bom, na piscina interna a nossa opção foi retirar os elementos de pórtico, de pedras que limitavam a piscina, portanto construídos nos anos 20, para ter o espaço romano. Portanto, a nossa ideia foi, de alguma forma, repor a escala correta deste espaço, construindo também uma cobertura abobadada. Uno schizzo, un disegno dello spazio interno. Qui la scelta è stata quella di togliere gli elementi in pietra delle colonne e dei pilastri che limitavano la lettura della scala dello spazio originale interno della piscina romana, erano degli elementi degli anni 20 e l'idea era quella di riproporre e ricostruire la corretta proporzione dello spazio della piscina con una copertura a volta. Bom, e vem aqui a nossa proposta é refazer de facto esta escala do espaço interno, voltar a colocar a água e trabalhar o tema da luz. Qui in queste immagini del prima e del dopo l'intervento si vede esattamente il senso della proposta di ricostruzione e riproposizione della scala dello spazio interno originale romano, il tema della volta a botte e il tema dell'entrata di luce, del controllo della luce. Dois elementos importantes nesta obra, para além da pedra, é as caixarias de latão, porque são um material muito sensível, delicado e que permite desenhar uma caixaria oculta pelo exterior, e também este elemento de tijolo que permite, a partir de uma suspensão, a partir de uma estrutura metálica, redesenhar o tema da abóbada.
dal punto di vista dei dettagli, 2 dettagli di questi elementi fondamentali. Il primo riguarda i serramenti da realizzare in ottone, un materiale molto più sensibile e adattabile a questo tema di serramento occulto rispetto all'esterno, in modo da mantenere l'immagine di rovina. Il secondo elemento è un elemento in laterizio, un mattone da usare nella ricostruzione della volta attraverso un sistema di sospensione con elementi metálicos. Estes 2 materiais foram trabalhados com os meios de produção, que é um trabalho de investigação e de experimentação para conseguir estes resultados. C'è stato un lavoro di ricerca e di sperimentazione sulla realizzazione di questi elementi, un lavoro sperimentale sul dettaglio costruttivo. Bom, visto de outro ângulo, este espaço interno, há uma ideia aqui importante que é esta cobertura tem algum peso. Para não carregar as paredes pré-existentes, criámos uma nova estrutura, que é uma estrutura metálica que tem um ritmo igual às pilastras do edifício romano e que permite a suspensão deste teto. Il tema di questa ricostruzione della volta a botte è un tema che introduce la questione del peso del materiale e quindi di come sostenere il peso del materiale. Le pareti esterne esistenti non erano sufficienti e quindi la proposta è stata quella di una struttura metallica con degli elementi che riprendono il passo dei pilastri dell'edificio romano e che però permettono anche di scaricare il peso di questa nuova copertura. Uma galeria que foi construída por Dom Manuel no século XV, quando este edifício funcionou também como hospital, e que é refeita exatamente com novos elementos em pedra, mas distinguindo sempre os novos elementos, os novos pavimentos, as novas paredes, com um tratamento distinto da pedra. In questa posizione esisteva un ballatoio fatto costruire nel XV secolo dal re del Portogallo Don Emanuele I, quando l'edificio era usato come un ospedale. In questa ricostruzione esiste il tema della continuità materiale, quindi viene utilizzata la pietra, ma sempre con un trattamento che permetta di distinguere il nuovo intervento rispetto all'esistente e preesistente. A construção da abóbada com os perfis metálicos, suspensa a partir dos pilares. La costruzione della volta con una struttura metallica sostenuta dai pilastri che abbiamo visto nelle immagini precedenti. O outro espaço, o espaço a norte desta piscina interior, onde ainda se vê vestígios da piscina do primeiro período romano. Questa è un'immagine sempre interna, ma della parete nord, in cui si nota come l'intervento permette di mettere in luce e di rendere visibili i resti della piscina del primo intervento, quello del primo secolo d.C. Esta é uma imagem de obra que tem a ver com o espaço da recepção. Esta é a piscina do primeiro período romano e que tem a ver com esta relação com o espaço da recepção. Este espaço foi muito arruinado. Nós, nas imagens da escola primária, percebemos que não existiam aqui também paredes de pedra autoportantes, resistentes, e, portanto, substituímos este fecho por uma franca relação entre os dois espaços. In questa immagine di cantiere
della parte nord si nota la zona di accoglienza del nuovo spazio. Durante i lavori ci si è resi conto della fragilità degli elementi esistenti, non esistevano pareti resistenti e portanti, e quindi la scelta è stata quella di un'apertura molto decisa, molto franca rispetto alla zona della piscina, in modo da istituire questa relazione visuale fra i due spazi. Bom, há uma porta também romana que é reconstruída, esta, e que de alguma forma se tenta completar, mas também mostrando aqui uma forma de tratamento da pedra distinta. Sono stati scoperti e messi in luce i resti di una delle porte romane, parzialmente da ricostruire. La scelta è stata quella di ricostruirla sempre in pietra, ma con un trattamento superficiale che dimostri l'intervento contemporaneo rispetto all'esistente. Este é o espaço do balneário feminino, recuperado, visto a partir da porta romana. Lo spazio dei bagni femminili pure recuperato, e la vista dello stesso spazio attraverso la porta romana ricostruita. E ainda vestígios dos pavimentos da escola primária, do princípio do século XX. E in queste immagini si vedono invece i resti, le tracce di un altro pavimento. Questo è il pavimento della scuola degli anni 20 del Novecento. Uma porta que era uma fachada construída por Dom Manuel I, portanto, e que se transformou depois num espaço interno que é um átrio entre a piscina interior e o espaço da capela, do século XVIII. Una porta interna, ma che in realtà rivela una porta che faceva parte di una facciata che fu fatta costruire da Don Manuele I, e che in qualche modo permette di ricostituire e ristabilire la relazione fra gli spazi d'accesso e quelli della piscina all'interno. O espaço da capela, esta capela é construída no século XVIII e reconstruído, mantendo o mesmo espaço e mantendo-se como espaço de visita também, não ligado ao culto, mas visita integrado na museografia do edifício. Questo è lo spazio della cappella, costruita nel XVIII secolo, nel XVIII secolo, e la scelta qua è stata appunto quella di mantenere o ricostruire o riproporre lo spazio originale della cappella, integrandolo nel circuito museologico. Un pequeno detalhe, uma escada de acesso ao púlpito. Un piccolo dettaglio della scala di accesso al pulpito. Visto ao contrário, para a zona do coro. La vista opposta, quindi dalla cappella verso il coro. O espaço do coro já no piso superior. Lo spazio del coro a livello superiore. E um espaço de exposição. E uno spazio espositivo. É a tal parede que é substituída por uma grande vitrine e que permite a relação com a piscina da primeira fase do período romano. E questa è la vista dal lato opposto della parete vetrata che avevamo visto poco fa, questa grande apertura che sostituisce le pareti deboli preesistenti, permette di ridefinire e riistituire questa relazione visuale tra la zona espositiva e lo spazio della piscina. Bom, e por fim também alguns detalhes do caixilho em latão, que, como eu referi, é um perfil mínimo e que é oculto a partir do exterior.
e le immagini del dettaglio del serramento in ottone di cui si parlava poco fa, che permette appunto di lavorare all'interno e quindi di mantenere questa immagine di rovina rispetto all'esterno. Bom, secondo progetto. Secondo progetto. Casa no Castanheiro. Trata-se de uma pequena construção numa zona rural interior do país e que é uma paisagem que tem um conjunto de castanheiros e carvalhos numa pendente ligeira a sul. Questo secondo intervento, questo intervento domestico in una zona del nord del Portogallo, in un castagneto, un bosco di castagni, poi ci sono anche delle querce, e su un fianco di una collina con una leggerissima pendenza verso sud. E surge este castanheiro. Da primeira visita que fiz a este lugar, achei que poderia ser muito interessante trabalhar a partir deste tema, de uma relação muito forte com este elemento vegetal. E fra gli alberi esisteva nello specifico questo castagno e nella prima visita, fin dalla prima visita al luogo di progetto, Mendes Ribeiro ha pensato che si poteva lavorare sul tema appunto di questo castagno. Houve um conjunto de referências. Esta é uma delas, é uma instalação do Pedro Cabrita Reis, que é um quarto para um poeta, mas o que me interessa, o título da peça chama-se Quarto para um Poeta, mas o que me interessa é exatamente esta relação entre o elemento natural, orgânico e o elemento construído, esta tensão entre os dois elementos. Anche qua si lavora attraverso dei riferimenti, in particolare in questo caso dei riferimenti artistici, un intervento di un artista contemporaneo portoghese, Pedro Cabrita Reis, chiamato La Camera della Stanza del Poeta, ma non interessa tanto il titolo dell'opera qua a Mendes Ribeiro quanto la relazione tra l'elemento organico vegetale e invece l'elemento artificiale costruito, e questa tensione fra i due elementi. E uma outra escultura do Carlos Nogueira que trabalha exatamente também este tema da relação entre o construído e os elementos naturais, vegetais, mas trabalha com outra delicadeza. Aqui não existe tanto uma tensão, existe uma subtil ligação entre os dois elementos. Un altro riferimento, sempre un intervento di un artista, in questo caso Carlos Nogueira. Anche qui il tema è quello della relazione fra l'elemento artificiale e quello naturale, solo che a differenza dell'esempio precedente e del riferimento precedente, l'intervento non si basa su una relazione di tensione fra i due elementi, ma su una relazione molto più delicata di compresenza e di convivenza dell'elemento artificiale e di quello naturale. E também, esta imagem é uma imagem do Café Mula, da Pina Bausch, porque tem a ver muito com esta ideia de construir um pequeno habitáculo para um espaço mínimo, isto é, a habitação como um espaço, como uma extensão do corpo, a partir de um corpo tenso, quebrado. E un altro riferimento, un'immagine, in questo caso di Café Müller di Pina Bausch, con questo tema dello spazio, dell'abitare, quasi un abitacolo, che nasce da una relazione molto tesa, appunto fra l'idea di abitacolo e un corpo quasi rotto, quasi spezzato. Bom, e a forma desta construção nasce necessariamente da forma do castanheiro. Este pequeno edifício devia se situar a norte para proteger uma zona de sala que é espaço exterior, que é a Copa do Castanheiro, voltada a sul,
e é um edifício que se quebra para que seja possível manter esattamente a forma do castanheiro. Il disegno di questo intervento nasce appunto dallo studio del disegno della relazione con l'albero di castagno. L'esigenza era quella di definire un elemento protettivo a nord dello spazio di sala all'aria aperta, che corrispondeva alla chioma dell'albero, e l'edificio in qualche modo si piega o si rompe proprio per reagire alla presenza della chioma dell'albero. E com este gesto, de alguma forma definimos também a organização interna, que é o castanheiro, de alguma forma, marca dois espaços na construção interna. Um espaço de dormir, uma sala praticamente não existe, porque a sala é a copa do castanheiro, é o espaço exterior, e depois um espaço de cozinhar e di igiene. La presenza dell'albero definisce in qualche modo la struttura interna dell'intervento, dell'edificio, che si organizza in tre parti: una parte per dormire, una parte di sala al centro, che di fatto praticamente non esiste perché la vera sala corrisponde alla chioma dell'albero, e poi una terza parte di servizio con lo spazio per cucinare e lo spazio dell'igiene. Ainda assim, partiu também de uma forma geométrica, portanto, a associação de cubos de 4 metros e 10 de aresta. In ogni caso si parte comunque da un'idea di forma geometrica, in particolare in questo caso da 2 cubi di 4,10 metri di lato. E que vai sendo quebrado para incluir o tronco do castanheiro e novamente quebrado para conseguir lançar ramos do castanheiro no sentido norte-sul. E questa forma geometrica che si piega e si deforma, sia in pianta per far posto al tronco dell'albero, sia in sezione per permettere la crescita dei rami della chioma dell'albero. E ainda novamente quebrado numa relação estreita com o castanheiro. Isso acontece já numa fase de obra. E che passa poi per una terza fase di deformazione, il volume si spezza nuovamente per reagire alla presenza dell'albero sugli angoli, però questo è già una situazione che nasce nella fase di costruzione, nella fase di cantiere. Bom, esta é a que conseguia dar para perceber, portanto, trata-se de uma construção ligeira, em madeira, com estrutura em madeira revestida em madeira pelo exterior e em contraplacado pelo interior, e que contém depois também uns praticáveis, uns estrados que funcionam exatamente como extensão para o espaço exterior. La costruzione è una costruzione leggera, in legno, si tratta di un edificio molto piccolo in cui il legno viene usato sia come struttura sia come rivestimento, e anche come rivestimento di queste piattaforme esterne che definiscono gli spazi dello stare sotto la chioma dell'albero. Vários alçados, o alçado sul, corte. Constrói-se depois também um espaço de dormir numa cota superior, uma mezzanine, e aqui é a planta. Este volume é muito fechado em toda a envolvente e muito aberto para o centro. I disegni di alzato, sezione e pianta, in cui si capisce la volumetria dell'edificio, in particolare nella sezione si nota il mezzanino che definisce la zona del dormire, e dalla pianta emerge anche l'idea che questo spazio sia molto chiuso e l'edificio sia molto chiuso verso nord e invece molto aperto verso sud, verso lo spazio della chioma dell'albero. Vários alçados, alçado
poente, nascente e alçado norte em baixo. E gli altri 3 alzati, il prospetto nord, il prospetto molto chiuso e i prospetti est e ovest. Ainda assim, depois de um primeiro levantamento, foi quase necessário construir um protótipo à escala real para definir a forma da construção. E nonostante questi studi iniziali e il rilievo iniziale, tuttavia è stato necessario realizzare quasi un prototipo a scala 1:1 per capire esattamente come il volume di questa costruzione doveva articolarsi. Bom, imagem já da sua construção, portanto, é uma imagem superior, aqui a construção aparece claramente oculta, debaixo da copa do castanheiro. Un'immagine dell'intervento già realizzato e quello che emerge da questa immagine zenitale è proprio che l'edificio non si vede, è completamente coperto dalla chioma dell'albero. Aqui percebe-se esta ideia da quebra do volume que tem a ver com a presença deste ramo quase horizontal no sentido de sul-norte e também um outro ramo principal que sobe nesta direção e esta cobertura acompanha e depois volta a descer um pouco mais à frente. De alguma forma esta forma tem a ver muito com a forma do castanheiro. Un'altra immagine in cui la costruzione si rivela come generata in qualche modo come reazione agli elementi del castagno. C'è un primo elemento di piegatura corrispondente a questo ramo quasi orizzontale in direzione nord-sud e poi c'è un secondo ramo che sale verso est e che in qualche modo definisce la forma della copertura che accompagna questo ramo che sale. Bom, esta é a fachada norte, muito encerrada, apenas uma pequena abertura que marca um espaço de mesa. La facciata nord molto chiusa con l'unica eccezione di una piccola apertura che segnala e corrisponde allo spazio del tavolo all'interno. Claro que esta relação entre construção e elemento vegetal se altera muito em função da estação. Esta construção funciona como uma espécie de barómetro do tempo, porque é sempre completamente diferente a experiência em função da estação do ano. Questa relazione fra l'elemento costruito della casa e l'elemento naturale non è una relazione costante, è una relazione che si modifica nel corso dell'anno con il corso delle stagioni e quindi l'edificio funziona quasi da barometro dell'evolversi del tempo e delle stagioni. Esta já é a fachada poente, outono. Qua stiamo vedendo l'alzato ovest in autunno. No verão. D'estate invece. No verão cria uma grande sombra e essa é uma das ideias do projeto, que é voltar a sul, aproveitar o facto do castanheiro estar cheio de folhas para criar uma grande sombra, criando um espaço de proteção ao sol. D'estate la chioma del castagno e le foglie generano un'ombra molto evidente, molto piacevole e l'idea è proprio quella di definire uno spazio esterno dello stare che sia protetto dall'ombra dell'albero in estate. Outono. In autunno. Inverno. In inverno. Aqui vê-se bem nesta imagem um conjunto de cortes que fizemos a seguir que tem a ver com a necessidade de não cortar qualquer ramo do castanheiro. Isto, portanto, são processos que foram feitos em obra e que não estavam pensados ou desenhados.
In questa immagine si vede come determinati processi di generazione della forma sono nati in cantiere proprio per reagire alla presenza dell'albero e dei rami dell'albero, mantenendo il principio di non tagliare nessun ramo dell'albero. Quindi sono state scelte che sono state fatte in cantiere, come questi tagli, queste smussature degli angoli dell'edificio. Bom, o espaço interior e a forma como se relaciona com o exterior. Lo spazio interno e il modo in cui si relaziona con lo spazio esterno della chioma dell'albero. E a fachada nascente. E l'altrato a est. O espaço interno, portanto, é esta ideia de tensão que tem a ver exatamente com esta quebra do edifício, baixando muitíssimo o pé direito e marcando dois espaços diferentes, e também esta ideia fundamental que é colocar o castanheiro dentro de casa. Un'immagine all'interno che rivela il principio della tensione determinata appunto dalla presenza dell'albero e da questa compressione dello spazio centrale in corrispondenza del ramo dell'albero, però anche l'idea di questa grande apertura che in qualche modo porta all'interno dello spazio domestico il tronco dell'albero. Isto é o espaço da cama, a possibilidade de subir à zona do mezzanino. Lo spazio del dormire con la possibilità di salire al mezzanino dove c'è un altro spazio del dormire. O espaço da cama funciona muito ao nível do sol, um bocadinho também influenciado pela arquitetura japonesa. Lo spazio del dormire funziona quasi all'altezza del pavimento, in una chiara influenza e riferimento all'architettura giapponese. E depois a zona da mezzanino. E poi la zona del mezzanino. E é tudo. Muito obrigado.